Salve, il mio non è un titolo clickbait. Volevo solamente dire la mia pensiero un pochettino su quello che è per me il gioco. Mettiamo per scontato che io non ho niente contro Wuthering, io ci gioco veramente tanto da quando è uscito. Ci ho fatto pure una live al day one. Secondo me è un gioco buono, diciamo che ha delle piccole problematiche sia dal punto di vista del gioco stesso che dal punto di vista della community. Ma andiamo per ordine. Allora, perché Tower of Fantasy 2? Per qualcuno potrebbe appunto sembrare un titolone clickbait. Ho deciso di chiamarlo Tower of Fantasy 2 più per il fenomeno che si è venuto a creare sul Genshin Killer. Secondo me il fatto stesso di dover per forza di cosa uccidere un brand con un altro brand è una cosa stupida. È come esiste la Coca-Cola, esiste la Pepsi. La Pepsi non è la Coca-Cola Killer e la Coca-Cola non è la Pepsi Killer. Cioè killer vuol dire proprio che il videogioco viene ucciso, nel senso che nessuno ci gioca più o comunque nessuno se lo caga più alla stessa maniera. E non ha senso, perché per quanto possa Wuthering essere migliore di qualsiasi gioco esistenti in questo mondo, non potrà mai togliere tutti gli utenti o la maggior parte di essi da un brand come Genshin. All'inizio vi ricordate com'era Tower, no? Era un gioco bello agli occhi di molti. Io mi sono pre-registrato, come mi sono pre-registrata Wuthering. Aveva il piccolo difetto di non essere un single player gacha, ma essere un MMORPG. Le persone come me che non volevano effettivamente socializzare con gli altri, non volevano fare i dungeon con 30-40 persone, a giocare principalmente da soli per poi abbandonare miseramente il gioco dopo qualche mese di gameplay. Tower of Fantasy plagiava spudoratamente Genshin sotto numerosi aspetti, ma alle volte ragazzi non è il genere di gioco a dover essere copiato, ma altro. Delle piccole coincidenze, per esempio che quando su Genshin è uscito Sumeru, nella controparte di Tower of Fantasy è uscita una parte desertica con delle piramidi ed era una sorta di Egitto moderno. Quando è uscito Fontaine si poteva andare sott'acqua, lì è uscita una sorta di Atlantide dove tu potevi visitare delle città sottomarine, e quando è uscita Penacony su Star Rail lì è uscita una mega città futuristica con auto volanti. Tower of Fantasy era così, mentre Wuthering, le icone, le idee del gacha in questo modo con il single player open world, secondo me non ha sintomo di aver copiato Genshin, ma per di più di aver dato prova che Genshin ha creato una sorta di genere tutto suo, o comunque una roba simil Genshin o un Genshin-like. Tuttavia, quello che mi dà più problematica non è ciò che è Wuthering, ma la community. Passiamo direttamente al passo 2. Wuthering copia davvero Genshin? Allora, è un pochettino complessa la situazione, perché se noi guardiamo dal punto di vista degli eco, sono diversi dagli artefatti, però hanno la stessa identica funzione degli artefatti, però gli eco li puoi usare durante il combattimento, è diverso. Molti dicono che Wuthering è meglio appunto per il combat system, ma il combat system di Genshin non è perché fa schifo, perché è lento, ma è effettivamente stato progettato così fin dalla sua beta. I sviluppatori non stavano cercando un combat system come quello di Wuthering, quindi confrontarli per me non ha un cazzo di senso. Se voi lo vogliamo confrontare, sì, quello di Wuthering è assolutamente superiore, però dal punto di vista grafico, la sapete cos'è? Che quando ho visto Wuthering io ho detto cazzo che figo, però le ambientazioni non mi hanno colpito per un cazzo, non mi hanno colpito per niente. Le ho viste e ho detto ok, queste sono le classiche ambientazioni mega fantasy che tu guardi però non ti lascia impresso un cazzo, perché il che figo, una cosa figa che tu guardi e non c'è nient'altro. Molte zone sono spoglie, non voglio ulteriormente concentrarmi su questo perché il gioco è uscito da poco e non avrebbe alcun senso. Non nominerò tutti i bug perché è appena uscito, oppure Genshin all'inizio c'aveva i bug. Per quanto riguarda il copiare, Genshin vi ricordo che ha preso ispirazione sotto stessa missione degli sviluppatori Breath of the Wild di The Legend of Zelda. Le ambientazioni di Mostad e molte di quelle meccaniche erano molto ispirate a quello. Per quanto riguarda il terzo punto, la trama, io ho letto le cose più disparate, le cose più stupide e le cose forse più intelligenti. Ragazzi, la trama di Wuthering è una merda e ve lo dico io che l'ho giocata senza avere la tentazione, un po' ce l'avevo, l'ammetto, di skippare ogni fottutissimo dialogo. La trama è di una
piattezza disumana, una banalità vista dappertutto. E se mi venite a dire che è la stessa cosa di Genshin, vi sparo. E giustamente i leoni da tastiera, che non hanno effettivamente un cazzo da fare, mi vengono a dire giustamente che non è giusto confrontare la trama di Wuthering, che è uscito da meno di una settimana, e confrontarlo con Genshin, che ha una trama lunga 4 anni. E io vi rispondo che non sto confrontando la trama di Genshin attuale con quella di Wuthering. Io sto confrontando la trama di Wuthering con quella che ai tempi era quella di Genshin, che di gran lunga è stata scritta meglio, è stata fatta meglio per prendere i nuovi player. Ma io non sto parlando di Wuthering come un gioco che non ha fatto successo e non è esploso. È esploso, è solo che molta gente c'è rimasta particolarmente di merda. Vi dico solo che in questo video non parlerò di tutti gli scandali e di tutte le rotture di balle che non credo che c'entrino con la qualità finale del prodotto. Parliamo del quarto punto. Il quarto punto è il gameplay. Il gameplay di Wuthering è assolutamente superiore. Ha un combat system incredibile, dei luci, degli effetti, delle dinamiche incredibili. Bellissima quella cosa di poter utilizzare gli eco durante il combattimento, di fare il parry, la schivata incredibile, ed è assolutamente bestiale. Io ho visto e anche ho avuto delle situazioni con dei boss in cui erano così realistiche i combattimenti che mi sono eccitato. Ma c'è dell'altro? C'è dell'altro al di là del grande gameplay, del combattimento della Madonna e di tutto quello che gira attorno al mega combattimento della Madonna? Se gli sviluppatori ti hanno messo uno skip dei dialoghi, delle scene, di tutto quanto, ci sarà un motivo. Ragazzi, Wuthering è un gioco da giocare col cervello spento. Fine. Tu devi vedere qual è il personaggio con le tette più grosse e il personaggio con la minchia più dura. Fine. È un'ignoranza fatta bene. È un'ignoranza gascia, fatta bene. Non c'è una minchia di profondità, e ve lo sto dicendo attualmente. Sono sicuro che la trama di Wuthering andrà a migliorare sempre di più, migliorerà, andrà avanti, verrà a svilupparsi, sicuramente ne vedremo delle belle. E l'unica cosa decente è il gameplay, sia il punto che ti puoi muovere più velocemente scalando le pareti, correndo sul muro, sia appunto i combattimenti che ti fanno dire porca puttana c'è un nemico, lo sfondo. Su Genshin invece io sono arrivato a un punto che non ho sempre voglia di andare a combattere i nemici, li evito. Ma ragazzi, è tutto qui, non c'è altro. E non mi potete dire ma il gioco è appena uscito. Sì, quando Genshin era appena uscito c'erano tante cose. Io odio fare paragoni del cazzo, però se le persone vogliono che io faccia paragoni lo farò. Per me la trama di Wuthering è una schifezza. Andiamo avanti. Piccole mie carissime testine di cazzo. Cosa cazzo vuol dire che Wuthering è superiore a Genshin solo ed esclusivamente perché Wuthering dà più ricompense ai giocatori? Ragazzi, io non vorrei distruggervi i vostri piccoli castelletti di sabbia, ma le ricompense, o buona parte di quelle, sono state date per via dei numerosi bug trovati nel gioco. Voi avete solo riscattato o avete letto pure i messaggi di scuse da parte degli sviluppatori? Voi avete detto minchia pull gratis, tant'è che si è creata una piccola cerchia di bestie che desiderano tanto avere altri bug nel gioco per avere altre pull gratis. E questo è quello che volevate? Un gioco buggato ma che vi desse tante ricompense? Ora, lo so, vi sto guardando in questo momento, ma ci danno così tanti 5 stelle. Genshin non lo farebbe mai. Ora, io vi voglio chiedere una cosa. Secondo voi un gioco basato sul gacha, cioè sul fatto che voi dovete tentare di trovare ogni singolo personaggio nuovo che vi interessa, come fa a campare? Pagando, giusto? Come qualsiasi gacha. Come fa a campare se vi dà tutti i 5 stelle che volete? Subito. Non pensate che sia magari una roba perché, sai, il gioco è appena uscito, vi diamo i 5 stelle e poi giustamente quando ne vorrete ancora, perché la gente pensa che Wuthering sarà solo un distributore free di 5 stelle a caso. E dove guadagnano loro? No ragazzi, non vi daranno così tanti 5 stelle, se ne parlerà all'anniversario, che lì quando mi dite che Genshin non dà niente all'ennesimo anniversario, io vi credo. Io che sono un grande fan di Genshin, ve lo dico, è vero, non danno un cazzo. Da questo punto di vista se ne fottono dei giocatori che li hanno fatti diventare milionari. Ma ragazzi, non fatevi fregare in questa maniera da Wuthering. All'inizio che vi danno i 5 stelle a destra e a sinistra, sì, da una parte per vari bug, dall'altra perché stiamo festeggiando i nuovi record perché il gioco è uscito. Ma quando passeranno mesi e non vi daranno
saranno più 5 stelle gratuiti tanto agoniati, dove andrete? Ovviamente spero per voi non su Genshin, perché farebbe di voi dei cazzo di vermi di merda. Devo dirlo, ognuno può giocare a quello che vuole. Però per favore ragazzi, se avete passato 4 anni su Genshin per poi andare a rompere i coglioni appena esce il primo gioco Genshin Killer, non venite a scrivere nei commenti che poi io vi blasto, perché siete così stupidi che non capite palesemente un cazzo. E scusa se ve lo dico, però se voi basate un cazzo di gioco dalle ricompense che danno gli sviluppatori e basta, voi veramente non vi frega un cazzo di quello che è un gioco. A voi vi interessa soltanto pigiare qualche tasto alla cazzo di cane e far vedere dei flash a qualche bambino. Ecco quello che volete voi. Io non sono di parte e ve lo dimostro sul fatto che sono attualmente passate poco più di una settimana dall'uscita del gioco. Io sono a livello quasi 38 e che chi gioca Wuthering sa quanto cazzo ci vuole per salire di livello. Ho pure in programma di fare un bel video su un riuscirò a trovare su Wuthering per farvi capire che io, ok, sono dalla parte di Genshin, ma il gioco mi sta divertendo. Però sento dire di persone che rompono i coglioni perché questo gioco è una merda, Genshin è una merda. Ragazzi, non potete giocare a entrambi. Io capisco che voi non avete molto tempo, la gente non ha molto tempo a giocare ai gacha perché sono troppo grandi, ma c'è bisogno di buttare merda sull'altro. Ora, a luglio deve uscire Zenless Zone Zero, un altro gioco della casa di Genshin. Vi raccomando, abbandonate Wuthering e buttategli in merda per giocare a Zenless. Non ha un cazzo di senso come vi state comportando e le stronzate che state scrivendo, ma se a voi piace fare il flame sulla merda, fate pure il flame. Grazie mille per avermi ascoltato finora. Addio.